Quella è la mani filigente, Dianne Fatti vedere, Gabriele Tira, va dentro Sei uguale, sei uguale Uguale a sette anni fa Sempre la stessa volta Grazie, pure a te Gabriele, questo è Gabriele L'ha visto, l'ha visto Allora, questa è qui Un saluto Ciao Ciao, come stai? Dì, bello, cinque Good, good, dì, good Cinque Gabriele, sei cinque Margherita, nove Eh, prendi Posso dare?